Si pensa che la grandezza sia per pochi, riservata a chi vince. La verità è che sei grande, nel momento stesso in cui ti poni un obiettivo e lavori duramente per raggiungerlo. Ogni giorno in cui cerchi di migliorare te stesso, andando più lontano di dove sei arrivato ieri. Sei grande quando il corpo non ce la fa più, ma la tua mente ti consente di continuare. La grandezza è di chi la cerca. Corri a Genova. Entra nella storia. Corri a Genova.